Double reaction tonight, Under Battle, ottavi di finale, Hydro, mamma mia Hydro, sposami ti prego, versus Joey versus Para, Tassi versus Mr. Dice e Jima. Raga, raga, basta, basta, basta. Cioè, non si può senza, no? Non si può senza se ci sta Hydro, dai raga, un po' di rispetto, forza. Mica sto beat. Mica più Jima, mica ma quanto è bello in abbigliamento spiaggistico, raga, mamma mia, mamma mia. Le avete nascoste le vostre ragazze, spero, raga. Col tativo, su anche là, tutti, Underfest. Di più. Ah, sai com'è che spacco? Sono pronto per la Rumble. Mi hanno presentato come Joey, non è vero. Sono la birra di Barlo. Oh, basta con ste cascate. Sul palco il team delle preparate. Non mi fotte sta squadra. In ogni caso, raga, sulla mano per Para. Yeah, questo crepa duro, uno e uno a fare in culo. Lui è nato per questo, sarà nato pure, ma prematuro. Ah, io sono nato a quest'ora, tu stronzo. Hai la faccia da chi è nato in questura e non ha rime fighe. Ma stai parlando tu, che sei il bambino col pigiama a righe. Yeah, questo non mi spacca. In ogni caso attenti se c'è Para sulla traccia, perché arriva e ti buca, se ti fa con la faccia, con quella camicia, tra me e me. Fate tacere quest'idiota, non mi piace questa roba. Sono il bambino col pigiama a righe, dammi una mezz'ora e una banconota. Ah, l'hai capito quando rapo, aspetta, che lo faccio quando rapo, ci sto dentro. Hydro, lì sotto c'hai due palle, ma me ne basta una, la metto lì nel canestro. Io a te manco ti cago, sicuro quella palla l'hai già tirata nel naso. In ogni caso, quando rapo lo sai già che sparo. Occhio uomo, mi stai facendo i bocchini a caso. Yeah, è scarso di prassi. Ti do il cazzo e tu guasti. Sei così disabile che a basket non puoi fare. Fallo di passi. Bravo, ma te la faccio, sta dentro, ti aspetta. La tua rima è la cerda. Tu sei la mosca dell'Under Festival. E tu sei la merda. Rima fighissima. Oh mio sono Dio. Sono annoiato, sinceramente mi sento sfigato. Non è colpa mia, è che Hydro c'ha un'aurea potentissima. E su questa hai ragione, tu hai truccato. C'ha la faccia di uno che si è appena bucato. La differenza tra la tua tipo una zanzara, la zanzara la schiaffeggio solo dopo che ha succhiato. Ma ah, hai capito, infatti ce lo faccio, sei a stile. La tua tipa per tanti righe si fa, è una zanzara tigre. Ma non mi fotti, non mi blocco. Bella. Sono Para, ma prima ero paradosso. Se mi sfido adesso ti tiro il malocchio. Ti faccio male profondo rosso. Profondo rosso non mi riguarda. Questa roba che è alquanto standard, la mano resta alta. Ho visto profondo rosso quando la troia della tua tipa si era tolta il tampax. Esatto, infatti, sei sicuro che faccio questa rima? Non l'hai capito, fra? Io e Hydro siamo Rocco e Franco 30 lance. E tu la bionda di Pornhub. Yo, va bene ma non fare il figo. Guardati in faccia pari uno che lavorerà alla Digos. Quanto cazzo faccio schifo sulla mano per Benito. Yeah. Ma dove l'ho visto sto stronzo? Non intendeva quello, YouTube, dai, non demonetizzatemi pure sto video. Intendeva il suo amico, suo cugino, dai. Mo ti vengo addosso. Ah sì, tu stavi in un porno. Eri il divano pieno di sborra dopo il rapporto. Mamma mia. Hydro è impareggiabile. Sono contentissimo. Ragazzi, che bello. Difficilissimo aprire le danze stasera. Mamma mia. Fate un casino per questi tre ragazzi che hanno aperto le danze questa sera. Ah, cazzo, non era la prima. Vabbè, dai. È bello avere qua uno spettacolo per tutte le famiglie, con battute sessiste, battute contro le donne, contro i diversamente abili, ma... Allora, i diversamente abili! Chi ha passato?
Vabbè, Hydro, dai. Hydro. Non c'era dubbio. Tutti, ma Hydro per il coraggio. Bravo. Del Luke. Ti ho dimenticato di prendere il microfono, raga. Adesso voglio vedere come rap. Bravo. Yo, Ravenna, tutti quanti sulle mani, tutti su, tutti su, tutti su, senti quando parte Gima, frate, sempre in pista, sai che arrivo sempre primo, infatti sono il primatista. In questa sfida sono fuori posto come Fabri Fibra ad un raduno femminista. Se vuoi ti spiego cosa sei, frate, non sei un freestyler sulla strumentale, piuttosto sembri quello che prima hai comprato in spiaggia e ha detto compra il cappello Gucci, ti giuro che è originale. Originale, infatti fra, a quanto pare io ti fotto perché rapo tipo fra paradossale. Ma chi cazzo è questo qua? Sei vestito come una zebra che si è fatta striscia di crack. E hanno detto raga venite in questa riva, lo sai che c'è Gimine dopo gira nella sfida. Ragazzi sono venuto per il freestyle, ah, zero cazzate, sono venuto solo per la figa. Per la figa, conosco qualcuno. Conosco qualcuno. Evidente che se rappo io rappo, frate lo giuro. Il beat è complesso, non so fra come prenderlo, ma so per certo che a voi due vi prendo per il culo. Ci prendi per il culo? E sti cazzi, Tassi ti sporre in faccia, non sei un freestyler. Hai detto così cazzate nella carriera che se ti prendo per il culo non è abbastanza grande. Mi prendi per il culo come Marra, di no. Tu che mi batti mi sa di no, bro. Quando esco sto così pippato che alla fine di staserata sembro Celine Dion. Non mi importa, fratello, mi importa. Sai che qui se c'è la foto c'è pure la folla. Ho detto tante cazzate nella mia carriera. Quando ho detto che Mr. Dice era forte, era la più grossa. Era la più grossa, frate, tu che non mi batti perché questa tera Tassi, sai che fisso su chi cazzi. Abbiamo un cazzo di pippato e dall'altra parte Ash Ketchum nella lega degli scarsi. Bellissimo, frate, sei veramente forte. No, Ash Ketchum è già passato. Ti incontro alla morte. Tuo padre da piccolo pippava e ti picchiava in tutti i sensi, lui ti ha cresciuto su di botte. Te non ti ascolto, non fare mica il figo, cretino, perché ti droppo lo stile, anche se sei un mio amico. Una spiega te la spiego per primo. Smettila con il DS, chiudilo e inizia ad aprire un libro. Ok, ma levati, frate, dal cazzo, perché quando rappi fai schifo alla merda. Mio padre mi picchiava perché strisciavo, poi io lo picchiavo e lui strisciava per terra. Sì, bello, lo sai che cosa accade, Gimino, quando rappa, tu lo sai che non mi cresimi. Gente come voi in Colombia, ragazzi, li usiamo come chirichetti ai battesimi. No, fratello, tu che ne sai? Tu che mi batti me sul palco, fra quando mai? Parlare di botte, frate, nel freestyle è come quando ti picca tuo padre. Sei triste, ma poi mi ringrazierai. E poi ringrazierai, io ti do il ben servito. Questo pare tipo uno sbirra della Digos. Avete visto il colombiano? Sembri Escobar che dopo anni si è pentito. Sì, ma stai zitto, lo sai che non si crede. Se tu esci al bar è solo perché vai a bere. Lo sai come funziona, fratello, sei un coglione, non sei un fattone, al massimo ubriacone. No, però fratello, ti porto i sensi pratici, infatti ti batto in una maniera che fratello non ti immagini. Ringrazio per aver fatto la battle in riva al mare, così so dove mettere i cadaveri. Ringraziateci, troppo forte lo swag, casino da tutti gli amici. Questo c'ha dei calzini così tanto brutti che sono i più brutti della storia dei calzini. Bene. Allora, molto difficile, i giudici è molto difficile. Voi intanto sgolatevi come se fosse l'ultimo gioco in cui avete le corde vocali. Vai! Bravo. Allora, i giudici si stanno... Per 2-1 passa Tassi. Tassi, un applauso per Tassi, ragazzi. Tassi, guarda, io ti avrei buttato bene fuori alla prima, vedi? Grazie che non siamo... Meglio essere in giuria che... Lo so, ma diceva così perché è troppo fake, Tassi. Vabbè, dai, con sta stronzata la chiudiamo qui, dai, raga, basta. basta. Dai, domani andiamo a reagire agli altri ottavi di finale. Lasciate un bel like, iscrivetevi al canale che non fa mai male e ci vediamo molto presto. Bella!